non ci trovo più nessun sapore. Sin da bambina mi hanno fatto paura dicendo: so che la borsa piena vive piacevolmente. D'esempi edificanti ne ho un subisso. Gente che per un libro salta i pasti e vive in mezzo ai topi e ai muri guasti. Con questo cibo chi si riempie il gozzo? Che bel gusto la vita della sceta! Se mi credete tutta Fannonia, da Londra a Babilonia non un passero resisterebbe un giorno a questa dieta. La libertà, d'accordo, ma tenetelo a mente. So che la borsa piena vive piacevolmente. Quegli spericolati avventurieri, sempre disposti a risicar la pelle, smaniosi di aggricciar le budelle ai borghesi con i loro fieri accenti, bla bla bla, guardali a sera come son ridicoli, mentre si infilano nelle fredde coltri, con fredde mogli e van sognando applausi alla loro idiozia. Fra 30 secoli, che sugo hanno queste smanie? Direi meno che niente. So che la borsa piena vive piacevolmente. Anch'io, ve lo confesso, a volte aspiro alla parte del grande solitario, ma una volta imboccato quel binario, che cambia più? No, grazie, io mi ritiro. Miseria e nobiltà d'animo danno, sì, saggezza e fama, ma li scontigare. Vai a testa alta, sì, ma devi ingoiare troppe amarezze, troppo disinganno. Facci una croce sopra, la morale è evidente. So che la borsa piena vive piacevolmente. Chiedo troppo? Dite voi. Una volta in questa vita darmi a un uomo per amore. Chiedo troppo? Non lo so. Su questa terra l'uomo ha ben diritto di vivere felice e non da cane. Di godere la sua parte di gioia, di non mangiare ciottoli ma pane. Chiunque vivo ha ben questo diritto, ma ahimè, finora non si è mai veduto che il buon diritto sia riconosciuto. Chi non vivrebbe ligio all'onestà, ma all'atto pratico non va, non va. Oh, vorrei volerti bene. Con Letizia ti darei tutti i beni che la vita anche a te donare può. Essere buono, chi non lo vorrebbe? Ai poveri, ma sì, fare buon viso. Fossimo tutti buoni, si vedrebbe la terra trasformarsi in paradiso. Essere buono e chi non lo vorrebbe? Ma ahimè, questa è la sorte di noi vivi, i mezzi scarsi e gli uomini cattivi. Chiediamo sì pace e fraternità, ma all'atto pratico non va, non va. Purtroppo è saggia la sua voce, il mondo è misero e feroce. Lo so che è saggia la mia voce, che il mondo è misero e feroce. Il paradiso in terra, che ideale, ma all'atto pratico tutto va male. Tutto va male e non c'è verso. Hai un fratellino affezionato, ma se la carne a due non basta, ti piglia calci nella faccia e l'affetto è bell'andato. E hai una moglie affezionata, ma se il tuo amore non le basta, ti piglia calci nella faccia e la passione, beh, è già scordata. E hai un figliolo affezionato, ma se da vecchio chiedi un pane, ti piglia calci nella faccia e tutto quel che è stato, sì, è stato. Sì, questa è la disdetta, questa è la cosa infetta, il mondo è misero e feroce, ahi, com'è saggia la sua voce. Lo so che è saggia la mia voce e che il mondo è misero e feroce. Saremo buoni e non malvagi, ma all'atto pratico facciamo stragi. Non c'è diversa soluzione e allora è chiusa ogni questione. Il mondo è misero e feroce, lo so, ben saggia la mia voce. E questa è la disdetta, questa è la cosa infetta. E non c'è altra soluzione e allora è chiusa la questione. Voi che alla retta vita ci esortate e ad evitare il fango del peccato, prima di tutto, fateci mangiare e poi parlate pure a perdifiato. Voi, dico voi, voi
che alla vostra ciccia ci tenete, al nostro onore. Datemi retta, sappiatelo, è così. Solo saziato l'uomo può farsi migliore. Pochi discorsi, il punto è tutto qui. Della gran forma di pane, ai reietti, anche ai poverelli, una fetta spetta. Ahimè, di cosa vive l'uomo? Solo assaltando gli uomini, sbranando, depredando, torturando. Nel mondo l'uomo è vivo solo a un patto. Se può scordar che a guisa d'uomo è fatto. Signori, fate a meno di imposture. L'uomo vive di infamie e di brutture. Voi! Voi che dite alle donne quando possono alzar le gonne e stranunare gli occhi. Prima di tutto fateci mangiare. Poi, se volete, potete parlare. Voi che godete a spese del nostro disonore. Date ascolto, sappiatelo, è così. Solo saziato l'uomo può dirsi migliore. Pochi discorsi, il punto è tutto qui. Della gran forma di pane, una fetta, ai reietti e ai poverelli spetta. Ahimè, di cosa vive l'uomo? Solo assaltando gli uomini, torturando, depredando, sbranando. Nel mondo l'uomo è vivo solo a un patto. Se può scordar che è guisa d'uomo, è fatto. Signori, fate a meno di imposture. L'uomo vive di infamie e di brutture. Per quanto la vogliate girare e rigirare, prima viene il pasto e poi viene la morale. Su, svegliati, mangia canaglia, la vita del vizio ti aspetta. Ti mostra il peccato che hai in corpo, il Dio tu lo sai, non ha fretta. Tradisci il fratello tu, Giuda, e vendi la moglie tu, verme. Dio vede, nessuno si illuda. Il giorno dell'ira verrà. Che fastidio andare appresso a un pazzo. Puoi dirgli quel che ti pare, se sta bene a lui. Ma per i problemi poi si fa sempre a metà. Non ho forse ragione? Guardate, va tutto al contrario. Noi, che ci vediamo, andiamo dietro a un cieco. E ne che l'amico ti dia la grazia di una spiegazione, no?
Nocciola, siamo al verde. E lo so bene. Ricchi ci diventano gli altri. Gli avvocati, i ladri, i politici. Ci credo. E allora? E allora ho chiesto aiuto ad un astrologo professionista che mi ha detto che ha ritorno. Il primo che incontri uscendo, seguirò. E chi è il primo che ha incontrato? Ma come chi è? Questo cieco. Ora, se ci dicesse chi è, per quale motivo è venuto fra noi? Che cosa gli serve? Forse possiamo capire perché lo dobbiamo seguire. Ci penso io. Chi sei? Parla e sbrigati. Ti pigliasse un accidente. Ma lo senti? Ha detto a te così, mica a me. Tu li investi in quei modi rozzi e scortesi. A te piace trattare con un uomo di garbo. Bene, parla con me. Un accidente pure a te. Sono sicuro che questo era per te. Se non parli ti concio per le feste. Levatevi di mezzo. Mai e poi mai. Facciamo come dico io. Lo portiamo sopra un fosso, ce lo lasciamo e ce ne andiamo. Così cade e si rompe l'osso del collo. E così non ce n'è più bisogno di seguirlo, giusto? Ah! Ah! Cieco, mica sordo! Pigliamolo! No, no! Parlerai dunque? Se poi saprete chi sono, non mi lascerete più andare, lo so. Ma sì, quando vorrai. Beh, lasciatemi andare prima. Va bene. Ecco, lasciato. Udite dunque. Dal momento che io devo dire, a quanto sembra, ciò che volevo tacere, lo che tacendo avrei taciuto, ciò che invece sono costretto a dire. Vi dirò chi sono. Io sono Pluto, il denaro. Così sozzo. Ma ti sei visto tu? Ma non eri cieco! Cecato! Ah, ah! E come è accaduto? Il ragazzetto mi propose di recarmi dai giusti, savi, costumati. E Giove, perché non penalizzassi i bricconi, ma cecò. Se tornassi a vederci come un tempo, eviteresti i bricconi? Facci conto. E andresti dagli onesti. E come? È tanto che non ne vedo più. E c'è da meravigliarsi? Non li vedo io che ci vedo. Lasciatemi ora che sapete i fatti miei. Ma che? Ti terremo più stretto. Ve lo dicevo che mi avreste dato dei grattacapi. No, di grazia, dammi retta. Uomo più a modo di me non lo trovi. Non ce ne sono, eccetto me. Dicono tutti così. Poi, quando mi trattengono e si arricchiscono, ecco che si rivelano tutti dei furfanti. E ora lasciatemi andare! Oh, vuoi finire male? Vada un po'. Restando con noi avresti dei vantaggi. Io spero, e dico spero, ed io ho dalle mie parole, di guarirti da questa cecità e ridarti la vista. No, non farlo! Io non ci voglio rivedere. Come no? Ce l'ha nel sangue quest'uomo, la disgrazia. Se Giove e i suoi ministri lo vengono a sapere, lo so, mi conciano per le feste. Credi che Giove governerebbe, che le sue folgori varrebbero 3 soldi se tu ci vedessi anche solo per un attimo. Zitto! Non dirle certe cose. Ma zitto tu. Ti dico che sei più potente di Giove, eppure parecchio. Io? Tu. Su cosa si basa il governo di Giove? Ma sui quattrini. Ce n'ha tanti. Tanti. E a Giove chi glieli dà? Questo qua. Perciò, se Giove ti secca, puoi rovesciare il suo potere da solo. Tutti obbediscono al dio denaro. Misero me, chi l'ha mai saputo? Io un po'. Non sei tu che armi le guerre? Nelle guerre, basta che ti metti a sedere su uno dei 2 piatti della bilancia, che subito trabocca da una parte. Gli affari non si fanno grazie a te. La causa sei tu solo, solissimo. Dei beni come dei mali. Ficca per in testa. Sono capace di tutto questo. E di molto di più. Per questo non basti mai a nessuno. E ogni altra cosa viene a noia. Amore. Bagnotte. Canti. Pasticcetti. Fama. Picce. Prudezze. Fichi secchi. Onori. Torte. Va bene, può bastare. Va bene, scusa. Sta tranquillo. Tra poco, grazie a noi, ci vedrai di nuovo. E come ci riuscirete? Ah, non preoccuparti di questo, ci penseremo noi. Dovessimo anche rimetterci la pelle. Cosa? Di questo non ce n'era parlato. Tu corri, presto. A far che? A chiamare i compagni contadini che faticano nei campi.
Che vengano tutti qui e ciascuno abbia la sua parte di questo Pluto. Vado. E tu, Pluto, entra pure in casa con me. Non ti dispiace, preferirei di no. Non me ne è mai venuto nulla di buono. Rapito da un tirchio, subito mi seppellisce sottoterra. Casco da uno sciupone, ecco che mi ritrovo in mezzo al gioco, alle bagasce. E dopo un'ora mi cacciano subito nudo fuori dalla porta. Perché non hai mai trovato un uomo a modo, come me? Se mi è dipeso l'età, tu vuoi che io corra senza una ragione, ma dimmi perché ci chiama il tuo padrone. Sto dicendo da un pezzo, luce, senti, voi questa vita penosa. Che voi mi pensate fatto a codesto modo in tutto e vi credete, non parli mai sul sodo, dignitoso il birbone. Paesano questo. So cos'è da borbottare. Pensi che io abbia rubato e vuoi la parte? Voglio la parte? E di che cosa? Hai preso un granchio. Dunque tu non hai truffato nessuno? Io? Non sono il tipo. Ma come fa a mentire così bene? Lanci accuse e non sai di che si tratta. Accomodo io la cosa, amico, prima che si sappia in città, con poca spesa. Chiudendo il becco agli avvocati con qualche quattrinello. Ma no! Solo gli onesti si arricchiranno ora. Che? Ma il furto è stato così grosso! Ma no, no, disgraziato! Ho in mano Pluto! Pluto? Ma Pluto chi? Lì stesso nome! Dove? Dov'è Pluto? Pluto! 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 Hai visto? Pluto!
noi? Amici tuoi, tu non ne fai parte? No, bisogna prima... Cosa? Fargli riacquistare la vista! Ma noi? La vista? Ma si può sapere? Appunto! Ecco perché da me non c'è mai venuto. Non bisognerà forse far venire un medico? E che medico trovi oggi che invece di curare non peggiori la situazione? Cerchiamolo, no? I discorsi! E c'è un medico! Ecco, ecco. Si vede un medico! C'è un medico! Lei è un medico? Lei invece lei è un medico? Un medico! Un medico, per favore, abbiamo bisogno di un medico! Sciagurati omuncoli! Un'opera iniqua, scellerata ed empia! Dove? Dove fuggite? Non ristate? Farò misero strazio di voi che ardite temerare impresa, quale di un altro so già mai! E tu chi sei? Sto con voi da un pezzo e non mi riconoscete? Io sono povertà! Che fate, vilissimi animali? Tre uomini fuggiranno una donna? Voi a te! Quella è povertà! La più sterminatrice bestia del mondo! Mi offendete quando cercate di far sì che Pluto recuperi la vista? Che dici? Che offesa ti facciamo se facciamo del bene a tutti quanti gli uomini? Voi due farete bene, come? Come? Prima di tutto cacciando! Io vi proverò che sono la causa di ogni vostro bene, invece! E voi tutti siete vivi per merito mio! Omerg, omerg! Non accorrete? Questo mondo matto è pieno di furfanti che si arricchiscono imbrogliando, mentre altri onesti galantuomini soffrono la fame. Se Pluto distribuisse in parti uguali, non ci sarebbero più scienze né arti. Chi lavorerà la terra se voi tutti starete in ozio con le tasche piene? E senza tutto questo a che servono i soldi? Ma io posso darvi tutto questo spingendovi col bisogno. Cosa sai dare tu se non un pulce e pidocchi? Stracci per vestiti! E un po' di paglia piena di cimici per letto. Ma guarda, non fate che scherzare, non volete parlare seriamente. Non sapete che io rendo gli uomini migliori di quanto non possa far Pluto? Con Pluto gambe gonfie, fianchi larghi, doppi menti. Ma con me, gente magra. Dalla mia parte sta l'onestà, mentre l'arroganza va a braccetto con Pluto. Sì, rubare e scassinare, spinti dalla fame, ti sembrano cose oneste? Come no, subito dopo aver commesso un furto, subito ci si vanta in piazza. Guardate un po' i governanti delle città, dapprima curano gli interessi del popolo, quando invece si arricchiscono coi soldi pubblici e si sono assicurati il loro vitalizio, subito diventano dei furfanti, fanno guerra al popolo e tramano contro la pace. E tutto questo alla luce del sole. Sebbene tu sia una iettatrice, questa l'hai detta bene. Ma non ci convincerai mai. Anche se ci convincerai che la povertà vale più del denaro. Non sapete contrappormi nulla, butti giù chiacchiere e divaghi. E com'è che te ne fuggono tutti allora? Perché io li miglioro. E perché Giove, che di tutti si dice il migliore, è tutt'altro che povero? Giove di certo è povero. Riscuoterebbe i tributi ai cittadini? Questo, anzi, dimostra in che conto tiene la ricchezza. Specula per non distribuirla. Ah, io popolo, com'ella parla, udito? Sì! Alla gogna, che non è tempo questo di indugiar, ma di battertele presto! Sì! Eppur dovrete qui chiamarmi ancora. Allora torna, e adesso vai in malora. Quella maledetta. Ora portiamo Pluto a giacere presso il tempio d'Esculapio, così potrà guarire e riacquisterà la vista. Andiamo presto, prima che venga qualcun altro ad impedirci di fare ciò che dobbiamo fare. Thank you.
vecchi bifolchi che fate agomitate nelle pubbliche mense per briciole di pane, non ve lo meritate. Vieni a buon uomo, degli amici tuoi, spero che poste notizie mi porterai. E per ora la più grande fortuna è Pluto Rinzalì. Era cieco e ha detto gli occhi aperti, fuggire precisi a sarebbero guarì. Sol Cecropio che mi diede asilo. Con che uomini dunque insieme vissi, senza saperlo. E quanti erano degni della mia compagnia. Fuggivo, ignaro di tutto. Oh, me infelice, onde né in questo né in quello bene adoperavo. Ora tutto io capovolgerò. Dimostrerò ad ogni gente d'ora innanzi, io malgrado mio, mi concedevo ai tristi. Gente mia, che dolcezza viver comodo senza spendere un centesimo! Un mucchio in casa c'è piovuto! Senza far male a chi che sia. L'arca è piena di farina bianca e l'anfore di vino rosso fragrante. L'arca è piena di farina e le ampolline traboccano di miro e la soffitta di fichi secchi. E son di bronzo tutte le pentole, le padelle, le ampolle. E la cappa del camino divenuta è d'avorio, all'improvviso. Felice! Dov'è? Dov'è? Colui che doveva farci tutti ricchi d'un colpo, se tornava a vederci. Invece tanti ne ha mandati in rovina. E a chi l'ha fatto questo servizio? Per esempio, a me. Eri un furfante, scassinavi porte, eh? Ingrati, io dovrei tollerare le loro offese? Dannazione! Me la passo male, perché sono un uomo da bene, un patriota, io! Un patriota, un uomo da bene, tu? Come non ce n'è altri? Risponda ad una mia domanda. Sei bifolco? M'hai preso per pazzo? Allora mercante! Quando capita l'industria, dai, su! Oh, allora, sai qualche mestiere? Per Dio, no! Come di che, dunque, campavi senza far nulla? Mi occupo di tutti i processi, pubblici e privati. Tu? E per quale diritto? Perché me la sento! E come saresti un uomo da bene? Vire canaglia! Se ti fai pagare per impicciarti nei fatti altrui! E procurare il bene della patria non mi riguarda? Ah sì? Tu procuri il bene della patria impicciandoti nei fatti altrui? Sì, per difendere le leggi! E che forse non ci sono i giudici per applicarle! Che birba d'un giurista, città mia! Di un po'! Campare in santa pace senza dar fastidio a nessuno, non ti piacerebbe? Campare senza occupazione, per dire una vita da pecora. E non cambieresti mestiere? Anche se mi dessi Pluto in persona, risponderei di no! Spogliati allora, posa quella giacca! Ehi, dici a te! E scalzati! Codesta è tutta roba che dicono a te. Si faccia avanti, chi di voi se la sente? No! No! Adesso, dimmi! Sta bene, ma
Lasciate andare! Quieta, signora qui davanti, prego sedete. E lei, signora, mi esponga pure le sue rimostranze. Questo nome, da che ci rivede, ha reso la mia vita insopportabile. Avevo per amante un giovinotto, povero, sì, ma bello, tutto garbo appariscente. In ogni cosa mi seguiva con grazia e con bel modo, ed io per tutto ciò lo ricompensavo. E lui, in cambio, cosa ti chiedeva? Roba di poco, aveva soggezione. Poteva chiedermi un 200 euro per un giacchetto, un centinaio per un paio di scarpe, che comprassi un vestituccio di marca per le sorelle o qualcosina alla moda per la madre. Roba da poco, certo, che soggezione. E queste cose le chiedeva per amore, non già per interesse. Portando il giacchetto che gli avevo regalato mi avrebbe portato sempre cose. Innamorato cotto. Ma lo sfacciato non ha più gli stessi sentimenti, è cambiato di punto in bianco. Gli ho mandato a dire che sarei andata da lui verso sera. E lui che ti ha risposto? Mi ha detto di non farmi più vedere. E mi ha mandato a dire, oltre al rifiuto, che passò il tempo che Berta filava. Si vede chiaro che non è scemo. Ora è ricco. E la bagnotta la ferma, non gli piace più. Ma veniva il mio capezzale tutti i santi giorni prima. Per il funerale? No, per il suo rucussete nel mia mano. Mentre gli staccavi l'assegno. Quando poi mi vedeva malinconica mi diceva Natrella e Colombella. E subito ti consolavi riempiendogli le tasche. Una sera che eravamo a teatro, poiché un tale mi stava guardando, come sta facendo quel signore laggiù, mi ha tenuto il broncio tutta la sera. Il giovanotto era geloso fradicio. Voleva la pappatoria tutta per sé. In questo Pluto non si comporta bene per quanto dica di voler soccorrere i bisognosi. Proponi tu stessa quello che si deve fare e sarà fatto. Io lo beneficai, deve costringerlo a ricambiarmi, o che non verrà più becco di un quattrino. Ma guarda, arriva proprio il giovanotto che ti diceva. Te Dio segui, vecchia amica! Oh cielo, i tuoi capelli sono un tratto tutti bianchi. Misera me, che oltraggio la fatica. Ma ci vediamo da un secolo. Da un secolo. Disgraziato, era da me ieri pomeriggio. Si vede chiaro che gli accade il contrario di ciò che accade per tutti. Più s'ubriaca e più ci vede chiaro. Quante grinze sul tuo volto! Sei pazzo infame, qui davanti a tutti li sciacqui i panni sporchi in casa? E tu ci guadagni se ti sciacquano. Ma giovanotto mio, non ti permetto di disprezzare questa bella giovine. Ma sono la loro! Eppure si lamenta di te. E di che si lagna? Afferma che le manchi di rispetto. Perché non te la prendi tu? Intendo. Non vuoi più saperne di stare con lei? Ora non ho più bisogno di fare l'elemosina. Statevi bene. Aspetta, cugino mio, torna alla capoccia. No, c'è la Scaraccia, devo parlarvi. Che c'è di nuovo? Giove vuole rimpastarvi tutti in un gran vento e scagliarvi nel baratro. Gli posso cascare la lingua a certi ambasciatori. E perché ci vuol far questo servizio? Avete combinato un disastro. Da che Pluto ci vede di nuovo, ormai più nessuno ha bisogno di noi, gli dèi. Ne l'avrà mai più. Voi prima ci pensavate, noi? Degli altri nomi poco mi importa, ora sono fregato io. Non dici male. Vi prego, non serbatemi rancore, lasciatemi restare qui. Per rimanere qui, tu pianteresti gli dèi? Se qui ve la passate meglio. E che? Cambiar partito ti sembra cosa onesta. Dove te la passi meglio, lì è partito. E se rimani, a che ci puoi servire? Mettetemi alla porta e io la giro. Non ci servono più i reggeri. Diamo inizio il commercio. Siamo ricchi. Faccio il maestro di trappole. Di trappole? Alla larga. Non abbiamo bisogno di trappole ora. Ma di lealtà. Faccio la guida. Ma se il numero ci vede. Via, via, non li vogliamo. Volta gabbana come te. Chi di voi è Scaracchia? È lui. Galantuomo, che c'è? Che ci deve essere se non malanni? Da che questo Pluto ha cominciato a rivederci, crepo di fame, proprio non ho pane. E quale ne è la causa? Nessuno viene più al tempio. Perché? Perché? Ma non li vedi? Perché sono tutti ricchi. E nessuno fa più l'elemosina per i
prima. Esatto. Io dunque resto qui. Resta. Sarai sacerdote di Pluto. Prendi questi cartelli in mano e apri la via al nome. Questo è proprio quello che ci vuole. Qualcuno chiami Pluto. Tregua gli indugi, pongasi. Facciamo